In Sicilia, eccoci! Buongiorno, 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 buongiorno! Buongiorno, buongiorno! Buongiorno, buongiorno! Buongiorno, buongiorno! Sei pure Juventino, se non sbaglio! E' simpatito! E siamo al lutto oggi! Però non sono proprio fanatico, ecco! Grazie ragazzi! Io ho troppo! Io ho ripensato il momento sul Juventino! Ieri non saremmo una persona! Ciao! Complimenti! Grazie! Ciao! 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 Ciao!